Grazie. Adesso il maestro dell'organo mi deve fare un grande piacere, mi deve dare un organo grande quanto una cattedrale, perché ne ho bisogno, come quello che sta a Notre Dame a Parigi. Sentiamo un po'. Complimenti maestro, ha fatto una cosa eccezionale. Zan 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 and due, tre, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Non so se l'avete capito, ma questo è un matrimonio. Questa è la sposa. E poverina è così magra perché è emozionata, sempre, tutte le donne, quando si fa questo passo così decisivo della vita. Io non sono lo sposo, io sono il padre della sposa, padre meridionale della sposa, che pensa durante il matrimonio. Dico pensa perché non può parlare, perché se dovesse dire quello che sta pensando sarebbero botte. Però nessuno gli può impedire di pensare. Si guarda la figlia che sta più avanti e lui sta dietro, così triste, spesse volte con le lacrime. Figlia mia, dolce di papà, dopo tanti anni di sacrifici, dopo tanti anni di duro lavoro, dopo averla curata, nutrita anche col latte delle formiche, arriva il primo cretino disgraziato che se la porta via dalla mia vita. Il nostro anniversario non è sul calendario, perché di matrimonio non si parla tra noi due. Diverso il tuo cognome, ma uguale abbiamo il nome. Noi ci chiamiamo amore tutte e due. Amore senza data, senza carta bollata. Ti sposo ogni mattina e tu rispondi sempre sì. Il nostro anniversario è tutto il calendario pieno di feste senza lunedì. Al nostro matrimonio milioni di invitati e come testimoni tutti gli altri innamorati. Noi non giuriamo niente perché non c'è bisogno, con un contratto non si lega un sogno. Come ti sono grato di questa libertà, la libertà di amarti senza essere obbligato, mia rosa senza spine, mia gioia senza fine, compagna, amante, amica, donna mia. La libertà di amarti senza